Al mio segnale, scatenate l'inferno. Adversi! Adversi! A tre settimane da oggi, io mieterò il mio raccolto. Immaginate dove vorrete essere, perché così sarà. Serrate i randi, seguitemi! Se vi ritroverete soli, a cavalcare su 20 braterie col sole sulla faccia, non preoccupatevi troppo, perché sarete dei campi elisi e sarete già morti! Fratelli! Al mio segnale, scatenate l'inferno. Fratelli! Ciò che facciamo in vita, riechietta dell'eternità. Io non sono stato signore perché uccidevo velocemente. Ero migliore perché la folla mi amava. Conquista la folla e conquisterai la libertà. Conquisterò la folla e darò qualcosa che non ho mai visto prima. Al mio segnale, scatenate l'inferno. Fratelli! Conquista! Conquista! Io non lo so! Conquista! Grazie per la visione!